Tettuccio, chiuso e bloccato, spina tolta, manigna in sede, comandi liberi Freni su, flat, take off, rim per il decollo Freno, parcheggio, tolto, jptis, off, selettore su, tip, antiskiz, off Orizzonti e giro bussola, 0, 5, 9 in brua, 2, 3, 9 da display Bianchi e colorati inseriti, basso riservi, 6, 0, 5, 9 Fuori tutti Grazie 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 a tutti. Grazie a tutti. Ciao. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.